Antonio Molinaro, vecchia gloria della Garibaldina, uno degli atleti della squadra giallorossa di Soveria Manelli che ha giocato contro il Catanzaro nell'ultima partita disputata qui all'Antonio Leo. Siamo qua oggi per il Memorial in memoria di Angelo Colosimo e Sandro Spina. Al ricordo di queste persone importantissime che hanno dato tanto per la Garibaldina, diciamo che non si possono dimenticare ciò che è stato fatto per queste persone, per questa squadra e quindi oggi al ricordo di queste grandi c'è questa partita e cerchiamo di onorarla nei migliori dei modi.